Certe cose non le prevedi e nemmeno te le immagini. Ma quegli sguardi, quell'energia, quella voglia di combattere fino all'ultimo secondo, ci hanno sempre accompagnato, ogni domenica. Un'unione così perfetta, così vera, così unica. Noi e voi. Voi e noi. Voi avevate promesso di dare il massimo. E noi di starvi sempre accanto. Voi avevate giurato di non mollare mai. E noi di gridare fino alla fine. Voi ci avete regalato un grande sogno. Quello di tornare ad essere protagonisti. Ed è stato il regalo più bello che potevate farci. Noi questo sogno ce lo teniamo stretto. Perché se lo puoi sognare, lo puoi realizzare. E insieme continueremo a sognare.